Un altro poeta che purtroppo non ha potuto esserci è William Wallach, che invece è un poeta statunitense che ha già, per chi se lo ricorda, partecipato a una precedente edizione del nostro festival ed è effettivamente un nome molto conosciuto a livello internazionale, non solo come poeta ma anche come fotografo e artista. E ha pubblicato ben 15 libri di poesia che sono stati tradotti in moltissimi libri, moltissime lingue in tutto il mondo, e ha partecipato a molti festival internazionali. La sua è una poesia molto, molto bella, molto coinvolgente, bisogna dire, perché è una poesia da noi abbastanza poco trattata, è una poesia molto positiva che tratta un po' whitmaniana sulla linea, una linea molto specificatamente americana, che celebra l'amore per la vita, la bellezza per la natura, con uno slancio vitalistico di grande coinvolgimento espressivo. Anche se, come tutti i poeti realmente seri, non ignora naturalmente una sfumatura dolente per la transitorietà della vita. Anche la poesia di William Wallach la legge Marco Azzi. Baci. Voglio esplorare tutto il tuo corpo con i baci. Baci assetati come la luce, baci che aprono il vento. E voglio che le mie labbra eccitino il tuo corpo tremante con un insaziabile delirio che invita più baci. Baci brevi come un sorriso che passa attraverso un fulmine. Baci che arrivano dentro di te più profondi del silenzio. Baci senza fiato che lasciano le tue labbra ancora umide l'indomani. Baci che risvegliano la seta turbata del tuo seno, baci che fanno cantare le tue cicatrici, baci smaglianti e accecanti come l'estasi. Baci che ti fanno contorcere e rabbrividire, poi stringermi più forte, baci disperate che stordiscono la carne, risvegliano i muscoli, sprofondano nel sangue e scorrono attraverso il tuo corpo intorpidito. Baci indiscriminati nel tuo stomaco e sui tuoi fianchi. Baci come un mazzo di rose che spazza la nudità seducente. Baci che lucidano i vorticosi turbini della tua carne. Baci lunghi come l'estate. Baci per l'inizio di un viaggio.